Ehi Soler Dimmi tutto Ho bisogno di te e posso evocarti Oh, non adesso, Lautrec, sto cercando il sole Va bene, allora trovalo e metti il simbolo di evocazione Oh, mi piacerebbe, ma non riesco a trovarlo Che significa non riesci a trovarlo? Non riesco a trovarlo, è tutto buio Che significa è tutto buio? Significa che è tutto buio Allora vai verso la luce Ok, ok, non c'è bisogno di urlare È ancora buio Che significa è ancora buio? È ancora tutto buio Allora vai nella prossima area È ancora buio Dove ti trovi adesso? Sono circondato dal buio È tipo di buio È il buio dell'abisso Perché stai cercando il sole nell'abisso? Vaffanculo